Io sono innamorata di te. Hello, baby! Che ci fai con la pistola? Mi piace quel clare, sei pazzo come un cavallo. Baby, you don't know what I like! Che cosa fai? Non lo so. Ce l'hai, ragazzo? Non me lo ricordo. Com'è la storia? Dov'è quella puttana? Sta con me. La storia comincia con un colpo di fulgine. Tu, metti in una borsa la roba di Alabama! La storia continua con un colpo di fortuna. Questi non sono i miei vestiti. Sono in un mare di guai. Ha rubato la mia droga. Qualcuno vorrebbe chiudere la storia... ...con un colpo di pistola. Dov'è la nostra copa? Tu non lo conosci. Fermi! Basta con le maniere dolci. Grazie a tutti i nostri. Grazie a tutti. Grazie a tutti.